Piaggio! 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 Grazie! Piaggio! Piaggio! E' un terrenore! Piaggio! Piaggio al Donaccio! Bravamente, ragazzi! Troppo bello. Finalmente ci incontrerò, dopo uno di anni. Sì, ma non può andare sempre di là, però... Allora, io vorrei... Allora, dopo, più tardi, ora siamo fuori onda, no? Siamo fuori onda. Più tardi, cantiamo, canto una canzone che non ho mai cantato. Un cuore bello. Una canzone di un grande autore. Cioè, di un grande autore e cantante che...